Musica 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 Allora, vediamo un attimo qua come eravamo rimasti, raga Allora Mi sa che non ci aveva salvato quando abbiamo fatto la capanna all'ultima arrivata Oh sì, vediamo No, l'ha salvata Eh, sta qua, doveva mandare da lei infatti Da quello che io mi ricordo Eh, esatto, perché non la posso upgradare Siamo pronti? Andiamo Eh Però Che riflessi Ah Sì, perché non esco mai la notte No, abbiamo salvato prima lei, Antonietta Ma le faccio vedere in che situazione siamo, eh Allora Allora Eccoci qua Allora, noi attualmente siamo al villaggio, giusto? Eh, no? Allora Eccoci qua Allora, abbiamo sbloccato tutta la mappa per arrivare fino da lui Ok Eh, il mio obiettivo era quello di crearmi Dei punti Eh, come si dice Dei punti di viaggio veloce Per poterlo raggiungere semplicemente Eh, no, per ora mi ha detto di andare dall'alce Allora Eh, no, per ora mi ha detto di andare dall'alce Eh, no, per ora mi ha detto di andare dall'alce Mi piaceva passare a mezzo alle fratte, regà Viate pietà Ecco Eh, no, per ora mi ha detto di andare dall'alce Fantastico, raga A posto Allora Parliamone Eh, fuggita la caverna È una parola Allora Allora Per fare quella che dice lei Ah, c'è l'attacco del gufo C'è l'attacco del gufo Aspetta Ah, c'è l'attacco del gufo Ok, no, lo sento giusto Aspettate che riapro la dashboard Ok Metto così Perfetto Allora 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 Qua vedo roba che si illumina Ma come lo alzo Ha ragione Ha ragione Ok Sì Effettivamente A meno che non devo dare fuoco a qualcosa Belvina Belvina Meglio che te ne vai Magik No, vabbè Cioè C'è passata sopra La belva E se Famo Geronimo, raga Così non me se spegne Geronimo Amo fatto Geronimo Amo fatto Geronimo, raga Ok, raga Dammo un'esplorata Vediamo se ci sono materiali utili Visto che qualcosa la sto usando Io direi che questi sono tutti Udam Ma è abbastanza palese Eh sì Dobbiamo andare per forza di qua, raga E Ah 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 Mi fai la bua Fa bravo Regà Bravo Fa il bravo micio Fa il bravo micio Bravo micio Che è successo? Eh questo mi sa che stava bene Meglio prima, eh raga Cosa impressione Cosa è successo a questo povero giaguarino? Uh Bello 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 Hai trovato uno strumento strano ma utile Cerca l'icone A per scalare E oscillare Raggiungere così nuove vette Avvicinati fino a quando non vedi l'indicazione del rampino Poi usa A per appenderti Ok, devo usare X Sapete quante volte cadremo, vero ragazzi? Siete consapevoli di questo, vero? Allora, qui è da dove siamo venuti Leva di micio Non mi fai passare Eh ma ragazzi C'è un problema Siamo sempre Alle solide Vabbè Proviamo a vedere in giro Noi c'è un problema Eh sì È quello che sto cercando Ma In alto dove? Ecco, vabbè Ci si è spenta pure la torcia Vabbè che si vede abbastanza Ma insomma Aspettate Ok, qua non c'è nulla Con questo siamo d'accordo Qua l'altare Qua, al centro? Aia Perché mi dà l'idea Che mi sono sfragata Ah Tanto accendiamo Ok Dov'è l'altare? Perché io sono l'unica Che non lo vede? Eh No, l'unica cosa Devo capire Come risalire su Perché in teoria Ragazzi Il ragionamento Dovrebbe essere Risali dov'è di intrappolata Arrivai su E stai a posto Sì Ma da dove? È quello il problema Ah eccolo raga Non lo vedevo Ok Appenditi Bravo Allora Salta Vai su Vai giù Quindi RT Così Così Perché Mannava Regà Sì Infatti Ma non l'avevo Proprio visto Perché Adesso Mi toccherà Guardare Anche in alto Quando cammino Il che non è Molto bello E' questo E' questo regà Che Tarzan Che so Allora Allora Visto che qui Non dobbiamo andare su Dobbiamo andare giù Immagino Eh sì Perché non vedo Altri buchi Alta No Che stacca Vai Giù Che c'è sta qua Chi c'è sta qui dentro Però il problema raga Il problema raga È che sono troppo alta E quello è il mio problema Se cado da qui Muoio Ah ok Posso scendere Perfetto Mi vedo male Però raga Eh ma c'ho gli animaletti Sotto Che mi aspettano Mi ha fatto Con un corpo Basta Oh Guardate come Mi ce fa morire Che dolore Devanza E basta E basta Hai rotto Hai rotto Tu lo dì Hai rotto Sì Ok Ecco le Qua Ok Sono già piena Di questi oggetti No Stavo vedendo Se c'era qualche Ricompensa interessante Ragazzi Solo questo Allora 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 Ah Ma credo che Che gnava Facevi Stavo vedendo Se c'era qualche Materiale Ma fatto Piancorpo Ciao No catto Aspettate Raga Ok Non mi dovrebbe dare il coso Per riappendermi qui Tra parentesi Allora Ecco Ah Si è fatto giorno Allora Mi manca Il posto Per appendermi Che dovrebbe essere questo Perché non mi fa appendere In teoria Dovrei andare lassù Perché non mi fa andare Ah Eccolo Dove Vai Su Ok E infatti Ok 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 Sembra che abbiamo Abbiamo trovato la strada Raga Ah Assolita Piedranza A cocia A bello A bello Ah Allora Mo qui Cerchiamo di non morirci Vabbè che se me butto Regà C'è l'acqua Quindi a morire Non c'è moro Arrivamo Geronimo Ma si si Geronimo Geronimo Ma Regà Ogni volta che mi passa vicino Sto coso Mi fa pia i corpi Allora Ok Ah Mamì Da Cool eh buongiorno quando gli ho detto io prima no l'animaccia tua beh in effetti un pochetto del pazzo ce l'ha eh adesso su sono un po' a voto grazie grazie